Adesso, per quanto riguarda la prossima canzone, quelli che avranno qualche anno in più, come nel mio caso, e si ricorderanno anche i nostri genitori, i nonni, e si usava fare le feste di matrimonio in casa. Andavano in chiesa, ma non più al ristorante a fare tutte queste feste. Allora non c'era la possibilità. Quindi il complessino a casa, chitarra, mandolina, batteria, insomma, si divertivano a festeggiare i matrimoni. Cosa successe? Che un innamorato pazzo della sua ragazza rompe il fidanzamento e lui naturalmente si rassegnò. Ma non si rassegnò alla cosa quando venne a sapere che questa fidanzata si era risposata con un altro e addirittura con il suo più grande amico. Non poté accettare questa cosa. Quindi che fa? Va a casa della sposa, si finge un invitato e, signori miei, succede quello che succede. Tutto questo è contenuto in un testo di una canzone che è stata scritta nel 1918 da Mario e si intitola O Festina. La canterà l'artista Maurizio. Amici, lasciatemi solo. Buonasera. Amici, mi scusate se passa, voi che sta vestina e chi capisce, torta non mi batta, ma compatisce, sposa che mi ha voluto bene a me. A ste mesma riga, sta femmina bugiarda e dispettosa, ma ci spartuto sonno l'amica. E chi sta amica va, e chi la casa sposa. Parole rosse, frenesia, sospiri, e una catena vasa lunga assai. Questo è l'amore che ci incatenava, questo è l'amore che non torna più. O c'è sta vestina, e non la morte me che sto abbandona, faccia figure non mi fatta bene. E invece sono qua, ubriaca e passione. Non so più guappa, ecco per dire. No, no, non vi voglio ma serve ancora. E stai sposata? A quando no? Marindolietta non si può parlare. O sposa, non mi importa. Ma sogna come fosse non mi date. Prima ognuno dice a sposa è morta. È stata accisa, a chi? Lo prima innamorata.